Buonasera amici del Camciotto Event, siamo qui con Pietà Perzia, migliore in campo la partita Man City Mad Dogs, terminata 6-2. Iniziato alla grande questo genere di ritorno, una vittoria importante soprattutto per la classifica. Abbastanza importante, perché direi che inizialmente abbiamo giocato, c'eravamo alla pari. Senza dubbio loro sono un'ottima squadra, ma anche l'anno scorso ci scontravamo sempre, diciamo pareggiavamo, vincevamo alcune volte, vabbè era una cosa reciproca. E basta, al secondo tempo abbiamo dilagato un po' troppo e abbiamo incominciato a incrementare a giocare. E poi loro sono ottimi avversari, quindi mi sono divertito molto. Per quanto riguarda questa classifica, due partite in meno, c'è una squadra che sta dominando la Serie B, però dico c'è sempre un secondo posto da raggiungere. Hell's Kitchen? Ma ci abbiamo giocato, non lo so. Comunque speriamo puntate di... comunque sì, ma anche a batterli più che altro. Anche a Bari. Mi sembra che è un'affermazione giusta. Va bene, lascio fare la doccia che il freddo sta uccidendo un po' lui. Allora, assegniamo i premi: Uttilla miglior portiere, Azzori miglior difensore, Pietà Perzia miglior giocatore e Scardina miglior prima fantasia. Il risultato è di 6-2, per oggi è tutto, alla prossima.